realizziamo una scatola di plessiglass con confetti colorati abbiamo una scatola di plessiglass divisa in quattro parti tre tipi di nastro di altezze diverse e di colori differenti dei confetti colorati e delle roselline in organza inseriamo il bigliettino all'interno della scatola e appoggiamo i confetti di colore diverso in ogni scomparto in uno dei nostri scomparti appoggiamo un fiore chiudiamo e nastriamo la scatola spostiamo la nastratura su un lato in modo che si veda il fiore ok facciamo sempre un fiocco a quattro asole tagliamo con una tonalità più scura per dargli un colore mettiamo un filetto sottile di raso facciamo l'ultimo fiocco tagliamo l'eccedenza ecco qua grazie a tutti grazie a tutti